L'universo non è tenuto, ha da controllare, controllare, ancora controllare, i calcoli devono essere esatti. Attaccando ieri, osservate la barriera. 30 secondi. Coltivate fuori la vittoria. Salve. Prendete la sconfitta un pensiero inconcebile. L'ideale per i crescenti. 5, 4, 3, 2, 1, a cantina. 4, 3, 1, a cantina. Attivo la barriera. La barriera è instabile Di nuovo? Osservate la barriera Questo è un rapporto Oh, ciao Oh, ciao Fatevi avanti Il carico ha raggiunto Quella musica La sento ancora Ho bisogno di cure Nerva questo La lotta continua Tutto torna Salve La morte non può fermare gli eroi La barriera non esiste Oh, ciao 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 Con la mela Cessate ogni resistenza L'universo canta per me L'universo canta per me Se solo le risposte fossero semplici Oh, ciao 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 Non credo che comprendiate la gravità di questa situazione Sottometti Sottomettiti al mio volere Sottomettiti al mio volere Trasciami Una pioggia di giustizia Una pioggia di giustizia Una pioggia di giustizia Una pioggia di giustizia Quella musica, la sento ancora. Cessate ogni resistenza. Barriera in posizione. La barriera è instabile. Il mio barriera è stata distrutta. L'universo canta per me! Cessate ogni resistenza. Cessate ogni resistenza. Oh, è increscioso. La barriera! Non vado a superare questo. Osservatelo, barriera. Richievo il rispetto. Pogna a me! Nerf a questo. Sottomettiti al mio volore. Va! Fa qualcosa! Va! Mancano sessanta secondi. La musica. Lo sento ancora. No! Ma non esiste più! Ma non è più! Calico sta perdendo il giustizio. Una pioggia di giustizia! Sconfitta! Azione migliore della partita Mezzogiorno di fuoco Sì, è la mia Sì, è la mia Sì, è la mia Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. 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 Sì, sì. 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 Sì, sì. Sì, sì. Sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì.